sbagliate, in giro ci sia troppa realtà. Vabbè, dovunque vado, dovunque sbatto la testa c'è realtà. Ma realtà, mi senti? Sì, ovunque vado c'è solo realtà. In chiesa, a casa, in macchina, in televisione, in carcere. Sempre solo realtà, ma dico io il sogno. Ma il sogno dov'è finito? Chi ha scippato la mia immaginazione? Io non riesco più ad immaginare perché tutto c'è già. Io non riesco più a desiderare perché tutto ci viene offerto in anticipo, capisci? Sì, esatto, magari errate. Ecco perché sono venuto qui stasera. Addirittura a pochi passi da lui che potrei, che so io, toccato. Qui non c'è bisogno di avere campo per rimanere in contatto con gli altri. Qui c'è la risposta più semplice alle domande più complicate. E qui non ti puoi nemmeno addormentare perché le stelle sono così vicine che ti pungono la pelle. Dovresti provare l'amore, prendi l'amore. L'amore con un gas che si diffonde in ogni direzione e fa saltare i gradi di separazione, i baci cadono a caso e le parole più belle passano da un cuore all'altro. Sai, fuori per sognare siamo costretti a bleffare con noi stessi. Condividiamo una connessione scambiandola per un'amicizia, condividiamo la noia scambiandola per il nuovo smartphone. Pensiamo di delegare un emoticon a raccontare le nostre emozioni reclutando amici con un dito, ma lui, Renato, lui dice che l'amore non è così. Dice che l'amore non si lascia incasellare. E senti questa. Dice che è maleducato perché non chiede il permesso quando arriva e non saluta quando se ne va. Come devo fare io con te in questo momento prima che mi becchino? Ci sentiamo. Ciao.